Mi trasporto in punta di piedi, mi trasporto nel galoppo della mia vista, mi avvolgo nelle fasce della mia pelle, mi abbraccio desiderandomi, benedico il mio flusso, lo zampillare che da me proviene, mi cullo sul mio seno, alle mani germoglianti infilo i guanti della poesia, reclamo la rivelazione, le mie incisioni sono su pietra, la mia immagine reca acqua alla sete ed esche alla rete dei pescatori, trascorro i rintocchi delle campane della sera scolpendo, dormo nella mia stessa ombra, indosso la mia natura beduina quando sono stanca, entro in un giardino che non mi istiga contro me stessa, amo la mia anima impossibile, quella ai cui piedi sono ignoti alla terra.